possibile, Sochem. Che vergogna, non va più. Puh. Io 10 minuti di ritardo, non ce ne sono qui, no? Oh, babucce a Zezu. Non sono mica Zezu, ma non vedi che in questo momento dormo male. Va bene qui, corpo, Ma tu cosa fai a sto qui? J'ai un entretien d'embauche. Ah bon? Spero che stavolta ce la verrai. Te, fa un caffè o dove buccia Zezu, vai. Oh, ma cosa c'è in questo giornale che ti appassiona da tanto? L'autostrada. Che autostrada? La nouvelle route Bastia-Casamot. C'est comme ça qu'on l'appelle parce qu'elle va devenir payante. Ah bon, on va pagare la strada nuova. Yeah, pays touristi. C'est pas le plus grave. Grave, finché non spiano in un hotel. Giusto appunto. Hanno spianato l'hotel? No, oggi non passa davanti. Ci porterà di più turisti, no? Non capena. Passa la strada, passano ancora i turisti. Personne s'arrête. Sai, ce che le dice in un giornale. Oui, mais en attendant, pour venir à l'hôtel, il faudra prendre la première sortie à Borgo, puis revenir et reprendre l'ancienne route. Sur les 3 tracés proposés, c'est le tracé numéro 3 qui sera retenu. Allora il y a già barre di tutti i clienti. Mais ça va pas se passer comme ça. Après mon entretien, je passe à l'association. E passa, vai, va a sapere. On scappo sul ritardo. Ti ringrazio per un caffè, né? Monsieur Simon, il n'y a plus de croissants. Ci sono canestrelli di show, nei cartoni pieni per un duro operatore. Caffè, n'avete sempre, monsieur Simon? Caffè c'è. Dammi un coca corso, vai. A me i croissants mi piacciono. Se gli ti piacciono i croissant, vai e compri insieme a me. Simon, hai lo o che? Mi mugo stomaco. Che? Di sta autostrada in merda, mi. C'est parce que vous avez peur qu'il choisisse un autre tracé que celui qui passe devant l'hôtel? No, è che se lui passano qui davanti a strada, lui non si pianta. Eh ben, faut faire un échangeador. C'est tout l'échangeador, mica l'autoroute du soleil, no? L'échangeador è una sortita, come l'air de repos, vedi? Naia di riposo, per far riposare i turisti. È come un hotel. Un'aria di riposo a 500 metri dalla partenza. E poi non arrivato, da. Une consultation des habitants et commerçants aura lieu en fin de semaine pour choisir le tracé de la nouvelle route. Un cugino è un échangeador davanti al resto, con un bello mano di puba e un bello parking, vedi? Eh beh, ci viene mondo a mondo. Ma balli o corsa, va? Che? Un scambiadore, una consultazione. Boh, cercati di croissant. Un caffè per me. Entrate. Pardon. Allora, vi dicevo, c'è dunque una stradella che giunge in un parking privato. In questo parking privato, tieni, posate. Ci sono la livi per l'ombra. E l'entrata dell'hotel. Va bene così? Ma vi faccio rimarcare che noi siamo a 448 metri da partenza. Sappiamo tutti che è una trappola a turisti, sa strada a turisti qui. Allora, qui avete un scambiatore. Bello disegno. E Denis chi l'ha fatto? Ha imparato che poi era mamma. Dunque, da un scambiatore piano un ticchetto. Ma su ticchetto gli servirà anche per un parking. Il parking un piano d'ouverture. E a partenza pagano di noi. Così la collettività. Saranno contenti anche elli. Interessante. Ma caro, non so se lo passerà. Io dico così, per dire. Un sigaro, un bicchierino. Non è mica setto, ma un sigaro. Sono cubani. Sicuro? Sapete che sono assai conosciuto. E per le elezioni, voglio. Ci sono le elezioni a momenti, no? Mi volete comprare? Non vi chiedete. L'autostrada, mi ne occupo. Sabia che noi abbiamo un interesse comune. Un altro, per la strada. Volentieri. Non hai mica capito? Di? Per la strada. Per la strada. Pour Sophie, c'est le grand jour. L'équipe de déménageurs vient d'arriver. Sono i più forti, anche quando non c'è nulla trovano sempre a dire.
La semaine No, prochaine, ma ora se ne basta, ne parla dell'autostrada. dans un Ma io vedo a Meteo per la presentatrice. a eu de la chance. Cette A me la chiediamo. Oh, la presentatrice. No, ma viola. 15 mètres cubes de mobilier. Ah, Namari, la fille de... La fille de mes rêves. Non, je crois pas, non. Et toi, tu es qui? Gian Pietro. Fatti serve di a mia. Non, ça va, merci. Je bois ce que je veux quand je veux ici. C'est bon? Bon, papa, c'est bon. Ah, c'est bon, hai trovato un travaglio. Non, meglio. Meglio. Pianti di cantare. Canti. Io sono chitarrista. J'aime pas la guitare. Non, l'autoroute, c'est bon. Ah, so, me ne sono occupato io. Mi, Pasquale qui. Tu vois? Je te l'avais dit. Que mon papa, c'est le meilleur, hein? Qui se laisserait pas avoir par un petit politicien véreux. E chi en è? Monsieur Simon. Tu veux bien signer la pétition? E io segno giochetto boli. Oui, eh ben commence par la pétition alors, hein? Ah, il nous faudrait aussi une petite participation financière pour la sauce. Ascolta, per la signatura, vabbè, ma per il resto. Ça aussi, je te l'avais dit, hein? Allora, è una petizione perché? Oh, per la strada che passa qui davanti, vedi, è scritta bene, no? Et aussi contre la destruction des habitations de quartiers défavorisés. No, scusate, fate ciò che volete, ma io qui un l'assigno. Ça, c'est moi qui te l'avais dit. Tu veux que la route passe devant l'hôtel maintenant? Ouais. Ah, oh, Simone, i criminali, oh. Parfaitement, c'est criminel, il a raison, mais enfin, quel intérêt tu y trouves, toi? Et nous sommes très contents de ce développement. Et le projet qui nous semble, pour l'instant, le plus viable est le tracé numéro 3, avec bien sûr quelques échangeurs possibles pour desservir les quartiers sud de l'agglomération. Merci. Contre toute attente, M. Filippetti choisit le tracé numéro 3. Cosa hai, Arno Fabi? L'échangeatore, un'ironia doia. Hein? Cosa abbia io? Che è un pinzuto, un pinzuto. Oui, enfin, non, non. Oh. Moi, j'ai juste dit que mon cousin Hyacinthe, il en avait eu un devant chez lui, c'est tout, hein. Mais dis-moi, comment tu t'es débrouillé pour avoir le politicien dans ta poche? E chi en è? Monsieur Simon. Ton Filippetti, on va aller le voir et on va lui faire changer d'avis, ça va? Hein? Non, mais ce tracé est inadmissible. Posto che tu ci sei, domandagli anche un travaglio. A funzionario poterai anche tu, no? Aïe, un billet così. Très bien, vous venez. On a une bonne centaine de signatures à récupérer. Vostro progetto è bello, ma il numero 3 è più interessante economicamente. Manque à peine, vous avez tout devant les yeux. Quartier historique, populaire et commerçant. Sans compter que le tracé numéro 2 coûterait beaucoup moins cher, donc moins d'impôts. Et là, vous marquez des points pour les élections. Écoutez, vous m'êtes très sympathique. Et je dois dire que cette association témoigne d'une réelle implication du contribuable dans la vie politique. Tu, Pietro su Sciarabia, ci vuole ingannare cosa politichella, Parlez Moutiard, Monsieur Filippetti, vous savez que j'ai fait ce soir une star? Ah bon? Ah, volete fare un concerto di sostegno per socio? Boliusoli dit qu'ils sont conosciuti et que pour les élections, ça peut servir. Enfin, je dis ça, je dis rien, hein. Tu sei beaviglione di Babito. Ma di tu li stessi affari. Quoi, les Simon? Yeah. Personne n'y peut le voir, hein. Bon, écoutez, en attendant, et j'en suis désolé, le projet des échangeurs reste plus attractif. Mais... Oui, enfin, c'est pas les cigares qui sont plus attractifs. Oh, manco a peine. E a dove la Portivecchi è finita. Perché? Tu veux la louer? Calmez, Mugi. Faccio campagne per boy. Et ça, je sais faire. Vous récoltez tous les jeunes et toutes les jeunes. J'ai des amis à moi très très jolis qui vous trouvent très mignons. Mi pare che il progetto numero 2 è di vendevole. Me ne occupo. Mi, cos'è, Pasquale, una trappola? No, Simone, mi presento lo tracciato numero 2. Eh ouais, c'est le meilleur. No, c'è un tre che ci vuole, non è vero, Pasquale? Non, c'est le 2. Ma cosa dici? Tu ti dico che c'è un tre? Oh, depuis tout à l'heure, on en parle. Ehi, Bonjour. come? Lascia consigliere, non abbiamo mica riconosciuto. Non è venuto. Simone dov'è? Simone è andato a Beazzi a me per difendere il tracciato numero 3. Ah. Che faccia vada, c'ho consigliere. No, Pasquale, chiamatemi Pasquale. Pasquale. Sapete disegnare voi, no? Mi sbaglio? Ah, mi sbaglio. Allora mi potete aiutare. Se volete. Ci vorrei miscugliare il tracciato numero 2 con un 3, ni vini con gli stombrui. Ma come va? Si può provare, no? Si può provare. Allora, andiamo.
in order to hold on. Gaining money so that I can spend some. Won't keep it secret till years go by. All for me it is, so I could shine. On every road we take. Ah. Bah, on a tout vu. Pianta, pianta, Anna Maria, pianta, fa un piacere. Un due eri tu in 82. Allora, di, fa un piacere, pianta, T'as lasciato parlare, mi lasci? Bon, allora, Pasqua, siamo pronti? Giusto appunto ci andava. Bah, compagno, mes amis et eux nous attendent dehors. Ah! Simon, bene mica tu? No, non c'è bisogno. E mi idee saranno diverse di stesso. Mi stavo straghignando in tuo. Questo è sicuro. Buon allora, diamia e biotracciato numero 3. Pasqua, un sigaro. No, pas de cigare, il mérite pas. Dici che è per calibrarsi. Ma non t'ha aiutato tanto, Non c'è da farmi cagare. Tutti quanti voi siete. È colpa vostra, sempre a litigare. A volermi comprare. Per 2 volte un sigaro. È anche colpa di Denis, questo disegno. Che è un scompianto, una merda. Oh, è perché con lei amica Imo Bastel, fa prendere le bille. Scusate una seconda, ma un tracciato 3 gli è passato sì o no? No! Manco 2. Allora ero primo. Manco voi. Ma allora è passato cosa? Nuda. A voler far piacere a tutto il mondo. Abbiamo fatto una cagata. Sono tutti ricusati. Oh, puttana roba. Ma allora, dove basta strada? Alla passare sotto l'hotel. Un altro tunello. Non è più una città, è un gruyere. Ma chi ci penso? In un tunello. Poi non mica metto un ascensore che sorte qui davanti. Qui è l'ascensore. L'ascensore. Un sigaro, Pasqua? Dai.